Buonasera a tutti. Allora, questa sera abbiamo il piacere di avere il professor Angelucci che ha un'attività scientifica e non solo rilevante. Ci parlerà oggi della terapia cellulare, che è l'ultima frontiera della ricerca medica. Lui si è occupato dello sviluppo di questa nuova tecnologia che utilizza delle cellule particolari, dei linfociti T ingegnerizzati, che vengono usati poi per curare e per colpire le cellule che presentano delle marcature particolari responsabili della patologia specifica. Il professor Angelucci è laureato in medicina all'Università di Bologna, è specialista in ematologia generale, oncologia clinica e medicina interna. A Genova attualmente è direttore della struttura complessa di ematologia e terapie cellulari ed è direttore del programma trapianti cellule staminali e terapie cellulari, intitolato al maestro di cui stavamo parlando, di questi argomenti, che è il professor Alberto Marmont. Il professor Alberto Marmont ha creato questa scuola di immunologia e di studi di malattie immunologiche, ha creato questo centro e lui è uno dei suoi più giovani successori. Non sei stato un allievo perché sei giovane, però adesso porta avanti comunque i suoi progetti. Il professor Angelucci ovviamente ha un elenco di pubblicazioni su riviste scientifiche internazionali veramente di tutto riguardo. Io direi che lasciamole parlare il professor Angelucci e poi sentiamo se ci sono delle richieste. Sì, ti puoi sedere. Però prima se non me lo dimentico di nuovo, il professor Angelucci è un nostro accademico, è entrato nell'accademia l'anno scorso, però per impegni di lavoro non siamo mai riusciti a trovare il momento per dargli il diploma di componente, di accademico, corrispondente dell'Accademia. E che ti diamo, grazie, benvenuto, anche se è già più di un anno. Qui c'hai anche una busta per poi portartela via. E lo prendo nello studio. Bravo, bravo. Accomodati, te lo metti in passo. Tienilo vicino perché se no... Grazie Presidente, grazie a tutti voi, mi fa molto piacere. Grazie Presidente, grazie a tutti voi, mi fa un estremo piacere essere qui con voi. Mi scuso per non essere venuto prima, ma la vita in ospedale è imprevedibile, uno entra la mattina e non sa quando finisce, non sa cosa succede, quindi è sempre difficile trovare il tempo per queste iniziative, che tante volte ho visto degli argomenti molto belli, oggi vado, invece dopo non vado, purtroppo prometto che verrò di più. Allora, io innanzitutto quando mi è stato chiesto cosa dovevo parlare, uno degli argomenti era la terapia cellulare. Perché? Cosa vuol dire? Vuol dire che si usano le cellule come i farmaci. Infatti anche dal punto di vista regolatorio, quindi legale, sono considerati farmaci. Questo ha un aspetto positivo nel senso di sicurezza, ma anche un aspetto negativo, e ci arriviamo alla fine, perché essendo farmaci hanno un brevetto e quindi sono legati all'industria e quindi ciò porta a una impossibilità di gestirli in autonomia e c'è un'escalation dei costi, ma questo ci arriviamo alla fine. Perché è importante qui, soprattutto mi fa piacere a Genova, perché io ho avuto il grande onore, come ha accennato il Presidente, di essere l'erede, di avere l'onere e l'onore di succedere nella gestione di questa attività ad Alberto, prima Andrea Bacigalupo e Carella, ma soprattutto anche il fondatore che è Alberto Marbon. In realtà, dal punto di vista ematologico, la terapia cellulare è il proseguo del trapianto. Il trapianto in ematologia, il trapianto di midollo osseo, non è come il trapianto di fegato, il trapianto di cuore, dove si sostituisce un organo che non funziona.
si sostituisce sì il midollo osseo che ha una malattia, però si sfruttano queste cellule, l'immunità di queste cellule per combattere le cellule maligne, perché l'organismo, queste cellule sono in grado di riconoscere quello che tecnicamente si chiama non-self e di attaccarlo. È una forma, oggi possiamo dirlo, primordiale di immunoterapia. Però oggi possiamo dirlo oggi, una volta non era così. Sostanzialmente prima sparavamo col bazooka su un bersaglio piccolo sperando che in mezzo ci fosse la cellula giusta che colpiva quelle cellule. Adesso ovviamente come tutto si è evoluto, però questa è l'evoluzione di quello che è stato fatto qui per la prima volta in Italia nel 1976. Sono passati ormai, quanto siamo vicino ai 50 anni. Quindi è stato il primo trapianto in Italia, è stato fatto da Alberto Marmonti, quindi questo è particolarmente significativo. Un'altra cosa che ho visto nelle libere è chiaramente quando vedete Punto, questa è la definizione. La terapia cellulare è l'uso di metodiche finalizzate a modulare la funzione immunitaria a scopo terapeutico. Quindi sono tecniche che aumentano la capacità immunitaria dell'organismo. Nel nostro organismo si evolvono mutazioni continuamente e nella stragrande maggioranza dei casi l'organismo è in grado di bloccarle col suo sistema immunitario, come se fosse un batterio, un virus. Alle volte questo non succede e le cellule che hanno avuto la mutazione prendono il sopravvento. Queste tecniche consentono di espandere la capacità immunitaria dell'organismo e di combattere in questo caso i tumori, ma ci sono anche altre applicazioni. Io mi fermo un attimo dicendo che se qualcuno mi vuole interrompere per qualche argomento, assolutamente questa è una chiacchierata, non è una conferenza, quindi come volete, come preferite, qui assolutamente. In totale libertà, ho preparato una cosa anche discorsiva, che quindi come volete voi mi fate un cenno e ci fermiamo un attimo. Allora, abbiamo detto, quindi le forme di immunoterapia, cosa sono? Il trapianto, allogenico vuol dire da un donatore, i vaccini sono una forma di immunoterapia, tant'è vero c'è anche un'applicazione dei vaccini contro il cancro. Gli inibitori di checkpoint sono dei farmaci, perché cosa succede nell'organismo? Nell'organismo queste cellule che sono in grado di attaccare l'estraneo devono essere anche mantenute sotto controllo perché se no attaccano se stesse. Quindi l'organismo umano è anche quello animale, ma alla fine si basa sul bilancio di effetti di attivazione e di soppressione. Questi farmaci sono in grado di diminuire la capacità dell'organismo di sopprimere la reattività. Quindi è una forma di immunoterapia farmacologica, indiretta farmacologica. E infine ci sono queste cellule qui che si chiamano CAR-T. Vedete, questo è quello che succede, è un cartoon per farvi vedere cosa succede in natura. Quella che vedete blu è la cellula tumorale e quella che vedete in rosso è il linfocita T, che l'attacca. In realtà succede una cosa simile, in realtà il meccanismo è molto più complesso. Non c'è una sola cellula che attacca la cellula tumorale, c'è un corredo di cellule che si potenziano l'un con l'altra che attaccano. Però il meccanismo è proprio questo. È un'aggressione sulla membrana, e quindi sulla membrana ci deve essere un bersaglio riconoscibile, e un'aggressione delle cellule contro le cellule estranee dell'organismo. Un po' lo stesso meccanismo avviene per i batteri. Non è una cosa nuova, questo è un articolo del 1909 dove già si ipotizzava questo tipo di meccanismi. Come vedete la storia viene da molto lontano. Cos'è? CAR-T cosa vuol dire? È un acronimo, che vuol dire Chimeric Antigen Receptor T, cioè sono delle cellule T che montano il recettore chimerico. Chimerico vuol dire inserito da fuori. Sono linfociti modificati geneticamente che esprimono questa proteina, una sequenza di basi, trasmembrana, che è una parte esterna alla membrana, e una parte nella membrana e una parte interna alla membrana. Dopo vediamo bene che cosa vuol dire. Sono capaci di riconoscere l'antigene tumorale, di stimolare e di attivare le cellule. Questa è la schematizzazione. Quella è la prima generazione, seconda generazione, terza generazione. A livello sperimentale siamo alla quinta generazione, quindi come vedete c'è molta attività in questo senso.
Dopo vediamo nel dettaglio. La storia viene da molto lontano, dal 1959, questi sono tutti i primi passi. Prima terapia pratica è stata fatta nel 2014. Quindi capite, vedete bene che dalla scoperta del meccanismo, dalla capacità tecnica di generare una cellula che riconosce un bersaglio, alla efficienza clinica, cioè a provare un beneficio, sono trascorsi anni e anni e anni. Cioè la capacità tecnica di modificare le cellule, di attivare il settore l'aspetto, la capacità di riconoscere il bersaglio, ce l'abbiamo da tanti tanti anni, ma clinicamente non serviva a niente. Perché? E adesso ci vediamo. Però, come vedete, è una storia che viene da tanto lontano. E mi piace dire che agli accademici che questa storia è stata fino al 2010-2012 una storia accademica, completamente accademica. Tant'è vero che il primo prodotto che è stato sviluppato dalla UPenn, dall'University of Pennsylvania, dopo vi faccio vedere, dopo è stato acquistato, ovviamente, da una Big Pharma, ed è stato fatto lo sviluppo clinico dalla Big Pharma. Cioè questo con oggi tutto quello che paghiamo, molte di queste royalties non tornano allo sviluppo accademico, che non è stato fatto soltanto dall'University of Pennsylvania, perché l'University of Pennsylvania alla fine ha sfruttato tutta una serie di conoscenze e di esperimenti sviluppatesi da tante università nel mondo, a cui non è dato nessun riconoscimento alla fine, se non un riconoscimento concreto, intendo, in questo senso. Quindi questa è una cosa un po' da ragionarci. È anche vero che dopo la complessità dell'aspetto regolatorio, trasformare una scoperta in un farmaco applicabile comporta oggi tante di quelle spese che solo le Big Pharma sono in grado di affrontare. Quindi però la storia fino al 2013, un po' prima, è stata una storia accademica. Tutti quei step lì, tutti quei passaggi lì, ognuno indispensabili, sono tutti dovuti all'accademia. Questo vi faccio vedere un attimo come funziona. Allora, se c'è un pointer forse qui, no, va bene. Allora, vedete che c'è, cos'è? Si deve modificare geneticamente? No, perché ci sono delle possibili... Allora, bisogna modificare la cellula, fargli esprimere a questa cellula questa... Molto grave perché... Però non me lo lui lì. Va bene, va bene. Vado giù dove c'è scritto ex vivo. Bisogna introdurre nel nucleo di queste cellule la capacità di codificare per la proteina transmembrana. Perché quello lì è un linfocita T, quello che vedete a destra è una cellula tumorale che ha il bersaglio. Il bersaglio si chiama CD19, che è una glicoproteina della membrana. Ok? Allora, cosa bisogna portare? La codifica, la sequenza di DNA dentro il nucleo della cellula, in modo che con la trascrizione con l'RNA si generi una proteina. Prego? Ah no, faccio io. Questo viene fatto con un vettore virale inattivato che inserisce la sequenza desiderata dentro il nucleo della cellula e questo nucleo comincia a produrre le proteine che si esprimono attraverso la membrana. La parte che vedete esterna, quella rossa, quella è la parte che riconosce il bersaglio. La parte transmembrana è un sito di congiungamento, quelle parti invece che stanno dentro la cellula sono i fattori costimolatori che servono a costimolare l'attività del linfocita stesso e degli altri linfociti dell'organismo. Quindi a questo punto, quando c'è questa è una cellula T matura, non è una cellula staminale, è una cellula T matura. Quando fatto questo processo, viene riconosciuto il bersaglio, viene attaccato, ma non basta che succeda questo riconoscimento e questo attacco, era quello che succedeva prima quando clinicamente non serviva a niente. Tutto il resto della costruzione del CAR, il CAR è la proteina, serve a stimolare tutta una serie di reazioni dell'organismo, si chiamano citochine, reazioni infiammatorie, che espandono la capacità di aggressione della cellula CAR stessa, ma anche di tutte le altre cellule, portando al risultato clinico che è la distruzione della cellula tumorale. Con effetti, quindi capite che è una esaltazione alla ennesima potenza della capacità dell'organismo di combattere queste cellule strane.
l'ho dato per scontato, quei linfociti lì sono i linfociti del paziente stesso. Ok? Cosa succede? Che quando ci arriviamo dopo. Quindi questo è il meccanismo. Quindi questa tecnologia è immunoterapia, è l'insieme di immunoterapia, perché è una terapia immunologica. Il concetto di base è l'immunologia dell'organismo. È una terapia cellulare, perché è fatta con le cellule, ma anche una terapia genica, perché è fatta con tecniche di trasformazione genica. Ripeto, non ci sono su queste problematiche etiche, perché queste sono cellule mature, sono cellule destinate a morire, qualcuna rimane nel tempo, ma sono cellule mature. Terapia genica delle cellule staminali è un'altra cosa. Però quindi un insieme, capite, vede come lo sviluppo ha dovuto portare al fondersi insieme di diverse discipline, ognuna con i suoi passi avanti, ognuna anche con la sua storia di fallimenti, di tutti, che alla fine ha generato questo prodotto. Il primo trapianto è stato fatto, il primo trapianto perché è un trapianto, va preparato come un trapianto, è stato fatto nel 2012 e questa ragazzina si chiama Emily. Se qualcuno di voi ha confidenza con la letteratura medica, gli consiglio di leggere quell'editoriale del 2017, Tragedia, perseveranza e possibilità, che racconta la storia di questa ragazzina che era stata destinata all'hospice. I genitori, piccolo, non so, avrà avuto 12-13 anni. I genitori hanno insistito, l'hanno portato all'Università di Pennsylvania, dove c'era Carjun, che stava sviluppando queste procedure, è riuscito a farla come evento sperimentale. E nel 2012 è stato fatto il trattamento. Questa è la seconda foto, ha esaurito tutte le possibilità, compreso un trapianto. Novembre 2012 com'era, 14 come sta facendo la riabilitazione, perché non aveva fatto solo questo, aveva fatto tante cose e tante altre terapie, ripeto, era destinata all'hospice. E come dopo è stata utilizzata, è stata presa esempio da Barack Obama, quando Barack Obama lanciò il programma della terapia personalizzata come sviluppo della terapia medica. Perché questa, capite stesso, è il paziente stesso che fornisce la materia base, più personalizzato di questo non c'è. Quindi è un grande passo in avanti, però capite già sin da adesso che come terapia personalizzata non è una terapia, un prodotto che può dare in catena di montaggio. Quindi questa è anche una giustificazione dei costi che hanno queste terapie. Come funziona? Il primo problema è il bersaglio, perché ciò abbia una efficienza clinica, e clinica vuol dire nella pratica, nell'uomo. Questo bersaglio deve essere espresso dalla cellula neoplastica, non deve essere espresso dalla cellula staminale, perché sennò facciamo fuori tutto, e deve essere espresso ben bene uniformemente dalla cellula neoplastica. Allora è stato individuato questo antigene che è CD19, perché è un antigene che è sulle cellule del sistema immunitario, sui linfociti B. Sì, li distrugge tutti, distrugge anche quelli normali, però lascia stare la cellula staminale, quindi nel giro di 2-3 mesi l'immunità viene anche ricostituita. Per questo si può fare nelle patologie linfatiche B fino ad ora, e per questo è molto più difficile farlo, per esempio, nelle leucemie mieloidi, nei tumori solidi. I tumori solidi, vediamo dopo, c'è anche un'eterogeneità maggiore, c'è un problema che il linfocita fa fatica a entrare nelle masse solide, questi sono tumori liquidi, quindi è più facile questo, però è il primo passo. Questo è il punto essenziale della fattibilità. Sono potentissimi. Questo è il nostro paziente, fatto a Genova. Qui però ho bisogno di far vedere se... ha chiesto di farlo ai ball boys. Va bene, ve lo faccio così. Allora, questa è una massa tumorale e questo è 21 giorni dopo. Questo è un attacco del torace. Anche un non esperto. No, ci arrivo. No. E questo è 21. Tutti i tifosi Renzi, quindi benissimo gesto. L'efficienza immunologica. I giocatori che hanno... Incredibile. Non ho mai visto una cosa del genere in vita mia. È chiaro che se in pochi giorni una massa di quel genere, che sono miliardi di cellule, viene distrutta, questa lasciano liberare un sacco di elementi necrotici e danno dei problemi metabolici dell'organismo inevitabilmente. Però
Questa è una dimostrazione dell'efficacia. L'efficacia è un termine che è clinico, della potenza in questo caso. E questo è veramente impressionante. Ovviamente, chiaramente questa esaltazione dell'immunità, vi ho detto prima che l'organismo umano è fatto di compensi e di equilibrio delle funzioni, altra questo compenso e quindi dà anche delle problematiche che oggi sappiamo gestire, che però erano diverse da quelle che eravamo abituati a gestire con la chemioterapia. Quindi ovviamente c'è stata anche una curva di apprendimento, le prime terapie di questo genere si facevano in rianimazione. Adesso non più, però bisogna costituire anche dal punto di vista organizzativo un team con i rianimatori, essere in grado di dare un intervento immediato. Infatti le autorità regolatorie italiane, a mio giudizio giustamente, l'AIFA ha riservato queste terapie ai centri trapianti, anche se non è un trapianto perché sono le cellule donatore, ma perché sono strutture già abituate a una sorveglianza attiva, perché questo paziente, se si generano queste complicanze che si chiamano una CRS e una ICANS, che sono delle tempeste citochiniche con delle condizioni immunitarie molto forti, se si interviene immediatamente si recuperano. Non dico facilmente, ma siamo in grado di recuperarle, ma se si perdono 6, 7, 8 ore si perde il paziente, quindi richiedono una capacità di intervento immediato, non è che si chiude il venerdì e si torna lunedì, quindi in questo caso. Quindi vengono riservate centri che hanno questa capacità, che hanno una rianimazione, che hanno tutto un insieme di specialisti che collaborano insieme, e questo è per legge in Italia, una costituzione di questo che viene chiamato CAR-T team, quindi un impegno anche organizzativo importante riservato a grossi ospedali. In Regione Liguria viene fatto soltanto a San Martino. Questo ve l'ho messo perché ci sono queste due complicanze che sono nuove. La prima che però sono acute, succedono pochi giorni dopo, quindi il periodo di osservazione è abbastanza limitato. La prima è la tempesta infiammatoria, un po' simile a cosa poteva succedere in certe forme di Covid, in cui c'era tutta un'alterazione del sistema immunitario dell'organismo per un'attivazione di effetti infiammatori. La seconda è una tossicità neurologica ancora non ben capita, che segue la CRS e che si sviluppa a livello del sistema nervoso centrale, anch'essa riversibile, però impegnativa. Infatti nel CAR-T team ci sono ovviamente anche i neurologi. A Genova, sapete, c'è una scuola neurologica di immunologia neurologica molto importante, dal professor Mancardi e adesso il professor Uccelli e i suoi collaboratori. Quindi tutto questo stiamo lavorando insieme per capire tutti questi fenomeni. Quindi non ci sono le complicanze della chemioterapia, che sapevamo, cioè perdita di capelli, leucositi, sanguinamenti, però ci sono queste cose qua, che ovviamente sono nuove. Come nel Covid si è dovuto imparare a gestirlo e all'inizio si sono fatti, non erano errori, erano cose che non si sapevano. C'è una curva che si chiama curva di apprendimento. Chi di voi è stato insegnante sa bene che c'è una curva di apprendimento per tutte le cose. E anche qui è stata fatta una curva di apprendimento per capire a gestire queste complicanze. Cosa vuol dire? Che niente in medicina è privo di effetti collaterali, ma bisogna conoscerli, saperli riconoscere e saperli gestire. Questo è il messaggio importante. E questo è il lavoro che abbiamo fatto qui a Genova con la medicina nucleare per identificare alcuni segnali di alterazione cerebrale infiammatoria in questo tipo di trattamento, che sono molto simili a quelle dell'encefalopatia da Covid, perché siamo sempre all'interno di alterazioni, qui in senso positivo, del sistema immunitario dell'organismo, che spezza un po' quell'equilibrio che fisiologicamente c'è, che ci permette di vivere tutti i giorni, ma anche che in questo caso è necessario per combattere un estraneo. Semplicemente perché in alcune cose non funziona, ancora non funziona. Prima perché quella, li vedete a sinistra, tutti vari tipi di tumori con tutte le mutazioni che possono avere. Ci sono tumori che hanno anche 5.000 mutazioni, quindi sono molto più eterogenei delle patologie linfatiche B, che sono molto più uniformi. Molti tumori sono più di un tumore. All'interno di una proliferazione ci sono molte cellule diverse, quindi anche un'immunoterapia che ha bisogno di un bersaglio ha difficoltà. Ci sono i tumori caldi e i tumori solidi. I tumori caldi
i tumori che hanno un ambiente ostile, che è già infiltrato da linfociti bloccati, che i linfociti non riesce a entrare, quindi sono più difficili da gestire. E i tumori freddi invece ci sono dei tumori che non si lasciano infiltrare dai linfociti, e in questi casi ancora non funziona. Bisognerà trovare il bersaglio adeguato per questi tipi di tumori. Ci sono moltissimi studi in corso su questo aspetto. Però ripeto, trovare il meccanismo che biologicamente funziona non vuol dire che di pari passo funziona clinicamente. Sono due cose diverse che richiedono diversi passaggi. Però, ripeto, c'è molta ricerca e molto sviluppo su queste cose. Questa è la differenza tra neoplasie ematologiche e tumori solidi. Cos'è e come funziona? Io ho detto che è il paziente stesso che fornisce fornisce la base, che vengono prelevate attraverso una leucoferesi, una feresi cellulare, cioè il paziente sta in un letto, viene collegato a una macchina, il sangue esce da un prelievo che di solito è in un braccio, entra in questa macchina separa le cellule che servono e fa rientrare dall'altra parte tutto il resto. È una pratica abituale. Queste cellule vengono spedite, perché questo è tutto in mano all'industria farmaceutica, quella che si chiama Cell Factory, dove vengono fatti i processi di ingegnerizzazione. Non vi stupirà sapere che in Italia non ci sono Cell Factory, sono tutte all'estero. Qualcuno si chiederà perché? Abbastanza semplice. Una volta ho parlato con una Cell Factory, vuol dire investimenti, vuol dire tecnologia, vuol dire expertise, vuol dire creare un indotto. Quando ho parlato con un rappresentante a alto livello di un'azienda farmaceutica, mi ha detto: avevamo contattato l'Italia, ci hanno detto, questo nel 2022, ci hanno detto forse nel 2027 si finisce la pratica, forse. Siamo andati in Olanda, ci hanno detto nel 2026 avrete la fabbrica aperta. Quindi è evidente, no? La scelta. E questo penso sia un problema molto comune. Allora viene fatta questa ingegnerizzazione, che le cellule poi vengono congelate e vengono rispedite al centro. Quindi c'è un periodo che è di circa un mese da superare. E sono pazienti con malattia attiva, quindi è un problema anche quello di gestione del paziente con malattia attiva e di non farlo deteriorare troppo, e poi vengono infusi. Dal punto di vista regolatorio, nel momento che escono sono cellule, quando rientrano sono farmaci. Quindi questo comporta quello che succede in dogana, quello che succede da tutti i punti di vista, hanno quello che si chiama un AIC, un brevetto di immissione in commercio. Quindi sono un farmaco da tutti i punti di vista, quindi hanno un brevetto, un'indicazione e tutto quello che si vuole. Quindi questo è lo schema per il San Martino: viene prodotte le cellule dal paziente, viene fatta la feresi, viene spedita, fa tutto il passaggio nella Cell Factory dell'azienda farmaceutica, poi ritorna per l'infusione. Ovviamente questo comporta da un punto di vista regolatorio di attività tutta una serie di step molto complessi, molto articolati. Noi siamo un centro di riferimento per tutta la regione, quindi tutti i passaggi, non vado nel dettaglio, ma questi sono tutti i passaggi che bisogna superare anche dal punto di vista sia professionale ma anche dal punto di vista organizzativo, una cosa abbastanza complessa. Questa è una Cell Factory, come funziona. E qualche anno fa queste Cell Factory erano tutte, cosa vuol dire? Sono ambienti isolati che impediscono, perché si usano i vettori virali, che vabbè, sono inattivati, ma devono impedire che questi fuoriescano, ma allo stesso tempo devono impedire che si contaminino le cellule stesse che vengono preparate. Oggi in realtà le cose sono molto cambiate. Se vedete quelle macchine che vengono lì, sono tutte macchine a circuito chiuso, sistemi chiusi, quindi non è più l'ambiente in sicurezza, ma le macchine sono in sicurezza. Questo dal punto di vista tecnologico è un grande vantaggio che potrebbe permettere. Oggi la difficoltà di farle in casa, e arrivo alla fine dopo questo punto che si chiama point of care, è l'aspetto regolatorio, non è più l'aspetto tecnologico, perché una di queste macchine costa come un prodotto. Io credo che adesso... Oggi l'aspetto regolatorio. Le grandi industrie ce n'hanno una decina. Il professor Franco Locatelli, che lavora al Bambin Gesù, e il Bambin Gesù non è Italia,
perché è da tutti i punti di vista Stato della Città del Vaticano, che quindi aspetto regolatorio fa quello che gli pare, per noi ne ha 6. Noi facciamo una fatica terribile a comprarne una, tanto per dire, e costa come un prodotto. Però oggi non potrebbe essere usato per un problema regolatorio, non per un problema tecnologico. Allora, a cosa serve? Serve fondamentalmente ai linfomi. Queste sono delle curve di sopravvivenza, che non so se sono facili da leggere, vuol dire punto 0 ci sono 100 pazienti, poi la percentuale di quelli che sono vivi. Quando c'è la curva a piatto vuol dire che rimangono tutti vivi. Allora, queste terapie si fanno in situazioni avanzate di malattia. Non scordiamoci mai che sono stati fatti grandi passi in avanti. Quella che vedete su in alto a sinistra è la curva di sopravvivenza di un linfoma a grandi cellule B, di un linfoma aggressivo con la terapia normale che si fa in day hospital. E siamo intorno al 70%, cioè il 70% dei pazienti che hanno quella malattia si guariscono con una terapia, chemioimmunoterapia che si fa normalmente con 4 lire, veramente, in ambiente di day hospital. L'altro sono le leucemie, va bene. Tutto quello di cui vi sto parlando in questo momento è per gli altri. È per quelli che quando la curva scende vuol dire che si perdono pazienti. Per quelli che rappresentano la parte iniziale della curva in cui la terapia non è stata efficace. Quindi questo deve essere il primo punto di sicurezza. Questi sono per le leucemie, invece se recidivano, se non funziona, questo è quello che succede. AL vuol dire acute lymphocytic leukemia per le leucemie e di LBCL vuol dire i linfomi. Se la prima terapia, quella che ho illustrato, non funziona, questo è quello che succede. Quindi è per questi pazienti. Questo è il risultato invece nella leucemia B, in quelli che avevano fallito tutte le altre terapie, quindi vedete che il 60% si guariscono con questa terapia. Queste sono invece per i linfomi, in quella categoria di pazienti, sono quelli che quindi si guariscono con quella terapia. Guardate la linea di mezzo che rappresenta tutta la popolazione, dopo l'altra la divide, chi risponde bene, chi risponde male. La linea rossa sono tutti. Vedete che siamo tra il 50 e il 40%. Questi erano pazienti destinati all'hospice. Okay? Quindi sono situazioni di recupero per la guarigione di pazienti già molto compromessi. E questi i mielomi. Il confronto qui è diverso, il confronto tra il CAR-T, la linea sopra, e la terapia convenzionale, quella sotto, in pazienti sempre molto avanzati. Non c'è bisogno di analisi statistica per esaminarla. Faccio vedere velocemente quello che abbiamo fatto a San Martino. Questi abbiamo fatto una cinquantina di pazienti, 52, e questi sono i nostri risultati, questi in termini di sopravvivenza e questi in termini di sopravvivenza libera dalla malattia, siamo al 40%. Questo quindi non è sperimentale, è pratica clinica. Vi ho accennato alla tossicità clinica, c'è quella che chiamiamo una tossicità finanziaria. Questo è quello che costano i prodotti, 320, 327, i due prodotti commerciali, che i primi due che c'erano. Adesso ce ne sono anche altri. Allora, inizialmente era stato contrattato una tecnica di rimborso, cioè quello che paga lo Stato, non che paga il paziente, chiamata by result o at result, cioè si pagava se c'era un risultato. Lo Stato pagava l'azienda farmaceutica se c'era un risultato, che era la sopravvivenza 6, 9 mesi, 12 mesi, che sono le nuove evoluzioni, perché altrimenti i costi non sarebbero sostenibili. Ecco, quindi la nostra stima adesso è di circa 50 pazienti all'anno in Regione Liguria, e quella sarebbe la spesa che vedete lì, è la spesa equivalente solo per il prodotto. Solo per il prodotto. Questo con meccanismi al risultato. Incredibilmente, io non ho capito perché, lo chiederò a Angelo Grattarola, che adesso è nel consiglio di amministrazione di AIFA da poco. AIFA stessa ha chiesto di non fare più questi tipi di rimborso. Ha chiesto uno sconto upfront all'inizio, perché sembra che il sistema italiano non sia in grado di gestire un pagamento dilazionato un anno. Questo è quello che non capisco perché, ma sembra che sia così. È la realtà. Questo era ci permetteva anche molto più libertà nella gestione. Faccio un esempio: se un paziente molto compromesso gli do questa chance, so che non funziona, non ho buttato via 320.000 euro. Mentre qualche volta
io penso che la scelta di dire a chi sì e a chi no lo deve dire lo Stato, non il singolo medico. Il singolo medico fa una valutazione di rischio-beneficio clinica e basta, non economica. L'Italia non lo fa, l'Inghilterra lo fa, il Regno Unito lo fa. Però, insomma, chiaramente se anche un paziente è compromesso e le cose non vanno bene, so che non ho sprecato i soldi, nel senso che sono i soldi di tutti noi, che sono le risorse che altrimenti non vanno per altre cose. Invece sembra che non siamo in grado di fare questa cosa che a me sembra abbastanza banale. Quali possono essere gli sviluppi futuri di questa? Sono tantissimi. Questo è, dopo ve lo faccio vedere, un po' l'insieme. Dopo tanti anni di sviluppo si è aperto uno spiraglio. Dopo, di solito, quando si è aperto lo spiraglio, dopo basta spingere per aumentare i risultati, di solito. Possono essere manipolate altre cellule del sistema immunitario, perché non ci sono solo i linfociti T, ci sono le cellule NK natural killer, ci sono i macrofagi. Per esempio, si investe molto sui macrofagi per i tumori solidi, perché la capacità di penetrare nelle masse solide è maggiore. Ci sono nuovi costrutti, noi stiamo usando CAR di seconda generazione, sono arrivati alla quinta generazione, dove la parte stimolatoria che scatena la tempesta citochimica è più potente. Dopo lì c'è il problema di non fare troppi danni. Quindi c'è una situazione che va modulata e ancora non è attiva, però c'è tantissima ricerca in questo senso. Può esserci una manipolazione delle cellule staminali normali perché non vengono colpite, queste sono robe tecniche. Ci può essere, e questo si stanno lavorando molto, l'identificazione di nuovi bersagli. Cioè noi non sappiamo quali molecole, noi non sappiamo tutte le molecole che stanno sulla superficie di una cellula neoplastica, possono essere molecole che permettono di essere utilizzate come CD19 e qualcuno se ne sta individuando per esempio nelle leucemie mieloidi. Quindi, come spesso accade in medicina, un nuovo farmaco dà anche una spinta alle ricerche di base, quindi importante. Ovviamente queste situazioni erano in fase avanzata di malattia, si possono portare, questo si comincia a fare in fasi più precoci. In medicina è sempre successo questo, si comincia con le situazioni, non dico disperate, ma molto avanzate, e poi man mano, quando se ne prova l'efficacia e la sicurezza, le si porta in situazioni più precoci, dove presumibilmente i risultati sono migliori. E qui si tratta, se avete presente quella curva dei linfomi, si tratterà di sapere, di capire da prima che sono quelli che vanno male, in modo da dargli queste possibilità molto prima. Si possono fare, c'è chi sta lavorando nei prodotti allogenici, cioè non di utilizzare le cellule del paziente, ma di cellule del donatore. Questo permetterebbe di averle già stoccate e questo permetterebbe di avere anche una diminuzione dei costi. Ci sono i vaccini, e dopo ve lo dico nel dettaglio cosa vuol dire i vaccini in questo senso, e poi c'è lo sviluppo del point of care, cioè di rendere gli ospedali in grado di produrre queste cellule, che almeno cosa succede? Che a quel punto dovrò comprare il vettore, però tutto il resto della procedura la posso fare in casa, e oggi questo, credetemi, è una cosa tecnicamente fattibile. Al Bambino Gesù lo fanno. Lo possono fare però solo per scopi sperimentali, perché per il resto c'è un aspetto regolatorio, che c'è un brevetto e quindi non si può fare. Perché i vaccini? Vaccini, allora devo citarvi questi signori che sono stati molto famosi, anche accusati di qualsiasi nefandezza, sono quelli che hanno inventato la metodica cosiddetta CRISP, che è stata quella pubblicizzata nei vaccini a RNA per il Covid. In realtà questa metodica però non è stata fatta solo per i vaccini antivirali, è una metodica in cui si creano, ve lo faccio vedere qui, si creano delle componenti proteiche che sono in grado di entrare nelle cellule attraverso un meccanismo non necessariamente virale e di andare a sostituire una parte di DNA con una sequenza nonsense. E questo può essere applicato in questo contesto, perché magari è in grado di liberare, di sopprimere le funzioni soppressive, la soppressione della soppressione, quindi in grado di attivare la risposta immunitaria. E la cosa importante è che questa cosa si possa fare in vivo, cioè non ci sarà più, non dovrebbe esserci più bisogno di estrarre le cellule dall'organismo, manipolarle, ma basterà forse iniettare queste sostanze nell'organismo, che saranno in grado di trovare le cellule giuste ed eseguire questo tipo di procedure di attivazione delle cellule. Questo invece è il meccanismo point of care
macchine che sono in grado in situ di costruire le cellule CAR-T anche perifericamente senza aver bisogno della tutta la cell factory intorno, perché sono loro cell factory, sono dei sistemi completamente chiusi che lavorano in automatico. Un prodotto CAR-T completo si produce in 14 giorni, però bisogna avere ovviamente il vettore e i linfociti. Questo permetterebbe di avere tutto, non più il viaggio fuori terra, ma tutto all'interno dell'ospedale. Ripeto, questo proprio si ha la sensazione assolutamente affascinante. Allora, la medicina negli ultimi anni ha fatto dei passi straordinari e permettetemi, l'ematologia particolarmente. L'ematologia è stata un po' il frangifrutti, chi ha aperto la strada di molte innovazioni, le immunoterapie, le terapie mirate, eccetera, eccetera. E è stato un grande privilegio poter vivere questi anni. E sembra proprio che si sia un attimino aperto uno spiraglio che dopo basti spingere, basta guardare su PubMed oppure su clinicaltrial.gov tutti gli studi che sono in corso su questo aspetto, che sono veramente tantissimi e imponenti. Faccio l'ultima parte di questa chiacchierata su invece quella che è la terapia genica delle cellule staminali, che è un concetto diverso, più impegnativo. Cosa vuol dire? Ci sono delle malattie che hanno una problematica di origine genetica, soprattutto quelle di cui si parla sono la talassemia, di cui il paziente non è in grado di produrre globuli rossi e emoglobina, e la sindrome falcemica, dove il paziente produce un'emoglobina anomala che dà delle problematiche che impediscono una vita normale e anche una vita, la vita e basta. Qual è il problema qui in questo caso? Che in questo caso va modificata la cellula staminale. Quindi può succedere qualcosa di cellula staminale emopoietica, che non è la cellula staminale embrionale. Cioè è una cellula capace di svilupparsi in tutte le linee cellulari del sangue, non nelle cellule del fegato o in altre cellule, che però si esprime soltanto sui globuli rossi, dove c'è il cerchietto rosso. Tanto per farvi un esempio, i CAR-T invece a questo livello. Okay. Anche qui c'è una storia lunghissima di tanti avanzamenti biologici che però hanno avuto necessità di approfondimenti, correzioni di tanta tecnologia per essere sviluppati. I primi tentativi clinici di terapia genica sono stati fatti a Parigi negli ultimi anni del secolo scorso e sono stati bloccati con i bambini con immunodeficienze congenite e sono stati bloccati per l'evoluzione di leucemie, 7 su 11. Quindi da qui lì è seguito 20 anni di moratoria e dopo è stata raffinata la tecnica. Probabilmente erano delle inserzioni casuali all'interno del genoma che andavano a toccare punti critici di sviluppo sviluppo oncologico che si chiama oncogenesi inserzionale. Esistono due forme di gene therapy, quella ex vivo, che è simile a quella che vi ho raccontato per i CAR-T, ma esiste anche quella in vivo, in cui si inietta il vettore direttamente dentro i tessuti vari e attiva in forme genetiche di patologie oftalmologiche. Quelle in ematologia siamo tutti in ex vivo, cioè si prendono questa volta le cellule staminali del soggetto, non i linfociti, e si fa tutta questa manipolazione. Qui esistono due forme, la gene addition, che è l'inserzione, addition vuol dire inserisco il gene mancante, oppure c'è il gene editing, che è il CRISP. È assolutamente, ve lo cito perché è paradigmatico di questo che può fare il CRISP. Questo è una produzione gene editing, la linea rossa è l'emoglobina prodotta dal gene inserito, quindi funziona. Il gene editing invece è l'inserzione del CRISPR-Cas9, cioè si inserisce questa sequenza proteica che è capace di tagliare un pezzo del genoma e di sostituirlo con una sequenza nonsense. Allora, perché è importante in queste malattie? Perché nell'uomo succede questa cosa. Nel feto non viene prodotta l'emoglobina normale, viene prodotta l'emoglobina fetale, che sono 2 catene beta e 2 catene gamma.
2 catene alfa e 2 catene gamma, scusate. Verso i 6 mesi di età viene quello che viene chiamato lo switch dell'emoglobina, il cambio dell'emoglobina, viene soppressa la produzione delle catene gamma di emoglobina fetale e cresce l'emoglobina normale. Il talassemico non produce catene beta, non produce emoglobina normale, quindi diventa trasfusione dipendente fino all'anno di vita, sin dall'anno di vita. Cosa fa il CRISP? Il CRISP taglia il gene soppressore, quindi permette alla cellula di continuare a produrre emoglobina fetale, che è una globina che funziona perfettamente. Quindi in questo caso non ho inserito niente, quindi anche tutti i rischi di patologie oncologiche da inserzione, perché la gene addition è random, cioè viene inserito un gene ma non si sa dove va a finire. Quindi potrebbe andare a toccare qualcosa. Questo invece va selettivamente a tagliare un pezzo di DNA e lo sostituisce con una sequenza chiamata nonsense, che non produce niente. Quindi teoricamente, ma in medicina bisogna sempre, anche se la teoria è questa, bisogna sempre aspettare la verifica nella clinica, perché l'organismo umano è estremamente complesso, c'è molte cose che non conosciamo, tant'è vero perché queste in pratica clinica vengono imposti 15 anni di follow-up. Quindi bisogna mettere anche in piedi tutto un processo è una ricerca osservazionale per vedere cosa succede in 15 anni, non in 6 mesi, in 15 anni. E questo è quello che vedete, la colonna più scura in questi pazienti, queste sono tutte sperimentazioni pubblicate, è l'emoglobina F prodotta da questa tecnologia, che quindi rende il soggetto trasfusione indipendente. Adesso arrivo al punto critico. Questo è un prodotto di Gene Insertion. È stato richiesto un prezzo di 1.800.000 euro per prodotto dall'azienda farmaceutica. Ha avuto l'autorizzazione EMA. Da noi c'è la contrattazione AIFA. In Germania, ma anche in Francia, hanno un'immissione rapida in commercio per una trattativa immediata e dopo un anno verificano l'efficacia. Quindi i pazienti hanno molto accesso, almeno 2 anni prima degli italiani, alle nuove medicine. Però chiaramente c'è una contrattazione. Ecco, l'azienda ha rifiutato l'offerta dell'autorità regolatoria tedesca di $950.000 a prodotto e quindi ha ritirato tutte le attività in Europa. Questo prodotto in questo momento è venduto soltanto negli Stati Uniti a un prezzo superiore ai $2 milioni. Fate un po' i conti voi. E quindi vi introduco un po' l'ultimo argomento. Per queste patologie, oggi le tecniche moderne di rimborso dovrebbero tener conto del valore di un prodotto. Il valore è quanti anni di vita con buona qualità di vita ti dà, non è l'infusione. Quindi nelle altre parti del mondo stanno sviluppando dei sistemi di rimborso tipo abbonamenti, tipo leasing, cioè protratti negli anni, perché chiaramente non ci possiamo pensare in Italia abbiamo circa 5.000-6.000 talassemici, di pagare upfront per tutti questo tipo di costi. Questi costi però, se guardate quanto costa al Sistema Sanitario Nazionale un talassemico, e la prima colonna costa più di 30.000 euro all'anno di sangue, quelante, questi sono solo i costi diretti, quindi non tengono conto del tempo perso, del personale medico, del personale infermieristico, del caregiver, giornate di lavoro, eccetera, eccetera. Quindi un 30 o 50.000 dollari anno li vale, anche se vogliamo fare un discorso puramente economico. La salute non ha prezzo, ma ha un costo. Allora bisognerà pur sviluppare dei sistemi di rimborso che vengono sviluppati nel tempo e non tutti all'inizio, altrimenti il nostro sistema non è in grado di reggere, non lo sarà mai in grado di reggere, perché stanno arrivando tanti di queste medicine, di questi prodotti estremamente importanti, che però chiaramente in questo momento mettono seriamente in crisi un concetto di universalità del sistema sanitario. Ma per uscirne da questa problematica bisognerà completamente rivoluzionare i nostri sistemi di rimborso, che sono assolutamente sclerotizzati. Qualsiasi amministratore non gli interessa quello che succede a 5 anni, gli interessa quello che succede nei prossimi 3 mesi, la prossima elezione, il prossimo sondaggio elettorale. E quindi veramente abbiamo oggi questa grande difficoltà
che adesso intravediamo da lontano perché i prodotti disponibili sono pochi, ma vi assicuro che ce ne stanno arrivando tanti per l'emofilia, per tutte le patologie oftalmologiche, e se domani riuscissimo a ottenere dei prodotti di questo genere per i tumori solidi che hanno un'incidenza 5 volte superiore ai tumori ematologici, allora bisognerà fare qualcosa, sia di svincolarsi in qualche modo, ma non completamente, dalle aziende farmaceutiche, e il concetto del point of care, voglio dire, io ti compro, pago le royalties di quello che hai fatto, però tutto il resto me lo costruisco da solo, oppure arrivare a dei sistemi di rimborso dilazionati nel tempo per il beneficio che il prodotto procura al paziente, quindi con una gestione ragionieristica portata nel tempo. Questo siamo in un'epoca di sviluppo tecnologico che ubriaca, affascinante, abbiamo visto delle cose incredibili, però mi piace concludere con questa affermazione di Carl Gustav Jung, che le medicine possono curare le malattie, ma solo i dottori possono curare i pazienti. Quindi anche in epoca di tanta tecnologia, di intelligenza artificiale, forse bisogna anche ricordarsi di tutto questo, che dopo c'è un'applicazione pratica. Questo è il mio reparto e io vi ringrazio per l'attenzione e qualsiasi cosa sono a vostra disposizione. Grazie veramente per questo excursus. Ci hai fatto conoscere una medicina di frontiera, anche se sono già oggi delle applicazioni e dei risultati. Stamattina abbiamo fatto 54 procedure. Quindi, insomma, però ci hai fatto anche, hai messo in evidenza anche quali sono i problemi non medici, esattamente. I problemi economici, finanziari. Ogni volta che scrivo il mio direttore generale non è... No, scusami, devo dire a onor del merito che la direzione generale amministrativa del San Martino non mi ha mai negato un solo prodotto per questi pazienti. Questo va detto, un solo prodotto, mai negato un solo prodotto. Devo assolutamente essere sincero su questo. Vabbè, questo già ci conforta, almeno a Genova qualche cosa di buono ce l'abbiamo. No, anche più. La tecnica del CRISPR-Cas9, no? È una tecnica estremamente utile, ma non solo dal punto di vista medico, perché la puoi usare per infilare un gene in un qualsiasi cellula, in un qualsiasi individuo, ha delle potenzialità, un batterio, ad esempio. Quindi sono... E rispetto alle CAR-T c'è una possibilità di applicazione di queste CRISPR? Generare, modificare le cellule in vivo, cioè che il CRISPR serva da portare dentro alle cellule senza bisogno di tirarle fuori, che diventa una semplice iniezione ed è in grado di andare a trovare le cellule giuste, fare un'escansione stessa e inserire la capacità del gene di produrre il CAR, per esempio. Bene. Quindi potenzialità, infatti giustamente il premio Nobel, c'è anche una diatriba legale perché il diritto legale dei soldi di questo negli Stati Uniti tremenda, però il riconoscimento è stato dato alla dottoressa di cui non ricordo il nome, che è di origine, è una slovena, non mi sembra. O ungherese o slovene, paesi. Comunque ha avuto una vicissitudine notevole, perché questa non è mai riuscita ad avere i fondi, anche negli Stati Uniti, per fare questa ricerca, perché facevano i conti che dicevi tu. Quanto ci rende fino a... assolutamente. Dopo, alla fine, è riuscita a trovare un laboratorio che l'ha finanziata e quindi è uscito fuori quello che è uscito. I vaccini mRNA sono... È esploso con i vaccini RNA. Sono una frontiera che ormai per noi è la realtà, cioè possiamo usarle per un sacco di altre terapie. Vabbè, non voglio portare via il tempo. Se ci sono domande, c'è qualche richiesta di chiarimenti? Allora, prego.
Io ho una curiosità, l'aspetto finanziario mi ha abbastanza colpito, non avevo idea di quanto potesse costare un prodotto, adesso ce l'ha. adesso ce l'ho, va bene. Volevo dire, ma la questione del point of care a San Martino sarà possibile in un Io ci sto lavorando, dopodiché, allora in questo momento, ripeto, un problema regolatorio fondamentalmente. Sì, sì, ho capito che c'è di fondo, c'è questo. Tanto è vero che la Spagna, che su alcune cose è più veloce di noi, Sì. ha fatto una catena di 6 ospedali accademici che erano in grado di produrre i CAR, però adesso deve smettere perché avendo avuto le registrazioni, inizialmente le registrazioni erano soltanto per la leucemia linfatica B e per il linfoma B, adesso anche per il mieloma e per altri tipi di linfoma. Le potevano fare dove non c'era la Ho registrazione, capito. perché dopo c'è un brevetto, perché è un farmaco e c'è un brevetto. Israele lo fa tranquillamente, non è comunità europea, Israele lo fa Ma tranquillamente. perché sentivo prima che parlava del Vaticano, del Bambino Gesù, lì lo fanno. Sì, lo fanno, però lo fanno a livello sperimentale perché dopo non è che lo possono utilizzare per tutti, perché per certe cose devono rispondere alle regole dell'Italia, delle comunità europea. L'hanno fatto a livello sperimentale su indicazioni non ancora coperte da un brevetto. Ci sarà da lavorare molto l'impressione. Sì, abbiamo Non tante solo sul riflessioni. piano medico. Sì, perché dopo diventa anche pratico, C'è però anche perché quello. diventa la disponibilità di un prodotto. Tanto congratulazioni per la Grazie. capacità che ha avuto di sintetizzare in Grazie. un'ora questo enorme Ho quantità cercato di tenervi svegli. ci è riuscito. La medicina che emerge da questa tecnologia è una medicina elitaria, nel senso che pochissime nazioni, pochissime popolazioni potranno usufruire. Mette in crisi Il il mondo concetto. sarà un mondo in cui tutto questo sarà praticamente per poche persone, sbaglio? Mette in crisi molto il concetto di universalità. Sì. E quindi come si risolve? Non si risolve. Difficilmente si risolve. Allora, a me basterebbe riuscire a risolverlo a livello nazionale, a livello planetario. Francamente, non lo so, però voglio dire, se ne fanno probabilmente molto di più nei paesi arabi intendo quelli della penisola arabica, non quegli altri dove la disputa monetaria non è un problema, che per milioni di persone che vivono in altre parti del mondo, ecco. Però questo è un problema non soltanto sanitario, un problema socio-economico, che vuol dire i vaccini, la corrente elettrica, da mangiare e tante altre cose. Di politica economica, però è vero, questa è una cosa che mi sono sempre chiesto, questo avanzamento tecnologico mette in crisi un concetto di universalità. È anche vero che all'inizio del Novecento lo sviluppo delle macchine a vapore metteva in crisi certi settori e dopo c'è stato uno sviluppo nel senso che la tecnologia ha permesso di espandere la possibilità di usufruire. In questo momento non saprei come, però probabilmente i miei bisnonni all'inizio del secolo non sapevano come la macchina a vapore avrebbe potuto, il motore a scoppio avrebbe potuto essere universale. Probabilmente speriamo che poi, mi permetto di dirlo agli accademici, è proprio quello che è specifico del mondo occidentale e della cultura occidentale, la capacità con la tecnologia di espandere le scoperte. L'Asia ha scoperto la tipografia, la polvere proprio molto prima dell'Occidente, però non l'ha mai espansa con la tecnologia. Questa è speranza che la tecnologia permetta di espandere la possibilità di usufruire della tecnica. Ha risposto benissimo, grazie. Prego. Dal punto di vista, diciamo, è vero che l'economia guarda al reddito, al risultato, ai soldi, a quello che incassa, però, come dicevi tu, se funziona, il guadagno che si ha successivamente è molto più alto. La spinta c'è. Quindi c'è anche una buona dose, credo, di miopia Vuol dire, nei nostri enti governativi ragionano che fanno i conti della serva per finanziare una ricerca, ma senza pensare che quella ricerca, come hai fatto vedere chiaramente, tra 5 anni potrebbe portare... È sempre una sfida, è quasi una sfida imprenditoriale. Bisogna avere
Bisogna avere anche una capacità di vedere un po' più in là del proprio naso. E come si dice. permettimi di selezionare le persone giuste per portarle avanti. Questo anche, e c'è anche un altro aspetto che dicevi tu, però, non solo soldi per investire nella ricerca, ma per investire in personale, in certo. medici, in ricercatori, Certo. cosa che noi oggi invece soffriamo, perché ci mancano. No? So. L'ospedale San Martino è sotto come numero di personale. Grazie moltissimo. Volevo capire un po' meglio quello che hai detto su questo punto. A un certo momento della tua spiegazione hai detto, d'altro canto è il privato che però può raggiungere la produzione di un certo prodotto, perché i costi sono molto elevati. Quindi si trova in una condizione di monopolio da un certo punto di vista, e allora fa il prezzo. Esatto. Ma la mia domanda è, ma si può permettere di fare un prezzo così elevato da rifiutare addirittura l'offerta fatta dalla Germania, per esempio, se ho capito bene? È quello che è successo. Ma allora vuole dire, chiedo scusami, che nel momento in cui fa un prezzo 100, questo significa che su 100 guadagna 80. E quindi si può permettere di aspettare di piazzare il prodotto al prezzo che vuole. Allora questa è una situazione di una gravità. Va bene che l'economia è libera, ma insomma... Questo è quello che è successo. Io non sto raccontando niente, per quello che vi ho citato, quello che il documento ufficiale... E la domanda numero 2 è questa, ma in Italia non esiste nessuna industria farmaceutica in grado di produrre in termini analoghi a altri paesi in cui è un gioco di parole, si producono questi prodotti? Allora, questi prodotti sono fatti da multinazionali. Sì. Ok. Allora, 2 o 3 anni fa è uscito un articolo di fondo su una delle nostre riviste di settore in cui 2 colleghi, uno di Stanford, uno non mi ricordo, forse di University of Pennsylvania, sviluppavano questo discorso, facevano l'aspetto regolatorio di sviluppare un prodotto per l'uso clinico. Ormai è talmente, e da un certo punto di vista anche giustamente complesso e articolato, che neanche, la loro conclusione è che neanche l'NIH, National Institute of Health, cioè l'Istituto Federale Americano, è in grado di fare questo sviluppo. Quindi dovremmo farlo in partnership con l'industria farmaceutica. Questa era la loro conclusione. Io non sono un economista, non so valutare le varie cose, ma questa era la loro conclusione. Perché fare un trial, sì? Oggi il trial vuol dire la sperimentazione che porta alla registrazione. Certo. Primo, costa moltissimo. Poi, secondo, un prodotto che entra in fase 1, che poi c'è la fase 2 e la fase 3, ha solo il 14% di probabilità di arrivare alla registrazione. Quindi quello che arriva alla registrazione deve pagare il suo sviluppo e lo sviluppo di tutti quelli che non sono arrivati alla registrazione. Quindi è chiaro che ci speculano alcuni, forse non tutti, ma è chiaro che ci devono guadagnare, è chiaro che anche ci speculano. Però parliamo sempre di cifre e di una capacità organizzativa che richiede delle company molto grosse e molto sviluppate, insomma. Poi c'è diverso il discorso che vi ho fatto all'inizio, in realtà loro hanno sfruttato anni di sviluppo accademico che non riconoscono. Però se mi ricordo bene, almeno nelle grandi imprese, le grandi imprese nel corso dei decenni sì, scorsi sono state in grado di creare diciamo un gruppo di ricerca interno alla grande impresa stessa. Questo è avvenuto in tanti settori. Questo è il momento. Sì. Capito? Però vede, io sono stato a visitare i laboratori di ricerca di una grande multinazionale. Cosa facevano? Questo è il tempo della terapia mirata intelligente. Avevano comprato 600-800 linee tumorali, le cimentavano random contro tutto. Cioè avevano dei laboratori tutto robotizzati che mettevano delle culture e random contro tutto finché trovavano una inibizione.
se trovavano un'inibizione cercavano di svilupparlo su modelli animali. Quindi è una ricerca assolutamente non induttiva ma deduttiva, svolta unicamente al profitto, non su un progetto di ricerca. L'azienda ragiona in questo senso, a meno che non trovi uno. Infatti adesso cosa succede? Ci sono tante start-up che lavorano su questi progetti, come trova uno che funziona, prende e vende tutto, perché farà la fase 1, ma la fase 2, 3, la commercializzazione è in grado di fare soltanto quella che chiamiamo la big pharma. Nel caso dei 50 casi, per i 50 casi che voi avete affrontato e risolto, se ho capito bene. Non tutti, purtroppo. Cioè, comunque, chi ha pagato? Lo Stato, il Sistema Sanitario Nazionale. Allora, sì. ha fatto l'esempio degli Stati Uniti, nei quali invece questi prodotti, però dubito fortemente che lo Stato abbia in maniera diffusiva e orizzontale distribuito la sanità. Se leggiamo le cose giuste sulla stampa, negli Stati Uniti è assolutamente selettiva in termini di reddito. Assolutamente sì. Grazie. Ma infatti su certe problematiche di basso, di livello di non grande complessità, per esempio il paziente anziano, il paziente che ha bisogno di trasfusioni croniche, le attese di vita sono superiori in Italia rispetto agli Stati Uniti, di oltre un anno. Invece quello che riguarda i vertici, le punte dell'iceberg è tutto un altro discorso. Però per quanto riguarda la sanità diffusa, assolutamente sì. Questo, abbiamo degli standard che sono superiori nettamente a quelli degli Stati Uniti. Però lì sono tutti votati all'innovazione e qua è diverso. Cioè, bisogna essere onesti e riconoscere che ci sono tante sfaccettature del problema. E quindi ci vuole anche un po' di coraggio, credo. Cioè le sfide scientifiche, le sfide della ricerca hanno sempre previsto una fase di perdita, voglio dire. Pensiamo adesso usciamo da questo argomento, ma comunque si avvicina, lo ingloba, il sequenziamento del genoma umano. Sono partiti 2 progetti, uno pubblico e uno privato. Insieme sono riusciti a sequenziare l'intero genoma in un certo numero di anni. Quindi se si vuole, se le comunità politiche e scientifiche vogliono, questo si può fare. Ci vogliono delle persone illuminate che capiscano questo e che sappiano indirizzare le politiche. Una cosa che si può fare all'estero, che da noi è molto più difficile, è la partnership con l'industria privata. Cioè che si riconosca a ognuno i suoi campi e i suoi giusti profitti a quel punto, perché però è una situazione di partnership che arrivi a compensare. Però se ho capito bene, in Italia di grosse industrie big pharma non ne abbiamo. Cioè, abbiamo multinazionali che sono all'estero ma che hanno magari... Che vendono qui. Che però come... Ecco, per esempio, uno Stato forte, penso, diceva, va bene, io ti compro questo prodotto, però la produzione me la metti qui. Invece questo non succede e del resto come dare torto a chi di fronte alle 2 prospettive che vi ho citato decide per l'Olanda e lo faremo tutti. A livello di consiglio di amministrazione credo che non ci sia scelta. I consiglieri non hanno altra... Sì, vabbè, ci mettono 2 secondi. Non ci pensano assolutamente a questo. Bene, direi che se non ci sono altre domande possiamo fermarci qua. Grazie della vostra partecipazione. Grazie a voi, professor Angelucci, per le informazioni e i dati che ci ha fornito. E alla prossima conferenza, che sarà lunedì prossimo, 4 marzo alle 16, ci sarà una conferenza a più voci sull'opera di Bianca Montale, per cortesia, Archivi, ricerca storica e memorialistica, a cura di Stefano Verdino e di altri accademici. Quindi lunedì 4 marzo, ore 16. Grazie a voi e arrivederci.